14 settembre 2004 muore juni russo nata a palermo il 10 settembre 1951 inizia giovanissima studiare canto e composizione nel 1968 incide alcuni 45 giri con il suo vero nome giusi romeo poi nel 1975 assume lo pseudonimo di juni russo con il quale pubblica l'album love is a woman l'82 è l'anno della sua consacrazione con il brano un'estate al mare altre sue canzoni molto apprezzate dal pubblico sono alghero good goodbye sere d'agosto limonata cia cia adrenalina eclettica e votata alla sperimentazione nel 1988 juni russo pubblica a casa di ida rubinstein in cui riadatta note arie e romanze di bellini doni zetti e giuseppe verdi nel 2003 l'anno prima della morte presenta al festival di sanremo la canzone morirò d'amore le tue parole